Ok, sorridi sei in video Finalmente ragazzi, buongiorno a tutti Abbiamo Fabio C***o Alias Lone Hawk O Grandizer 71 Però sul maledetto forum Quello che noi non vogliamo più vedere Abbiamo Fabio in video Ragazzi ci provo a stargli dietro Fino a che è possibile Ho approfittato, mi sono portato la telecamera Vediamo un po' Cosa ne esce Poi mi studierò le traiettorie e la prossima volta vado avanti Questa adesso è salita E quindi io non parlo Ciao Ok Mamma me 160 battiti Sì sì ci sto Proverò a stare dietro al Fabio Signori Mi sta indiavolato Hai visto il fondo com'è bello? Hai visto com'è tiene? No che puzza di merda Ma che è? Sanno i cinghiali? Ma questo mi sa che è proprio il momento loro C'è la pedra Se tu l'hai alzata io l'ho stoppata Alzata e schiacciata abbiamo fatto Sì ci sono, ci sono Ramo Il video l'ho fatto tutto eh Buono Saluto Ciao belli Antonio ciao Ok stiamo registrando E questa volta è lo stesso sentito di prima giusto E vado avanti io che ci vien da ridere Infatti vuoi mettere la telecamerina? Vuoi mettere la telecamera? Ok Così non facciamo vedere quanto faccio C***a Non facciamo vedere quanto faccio Ok finita Fa se vuoi passa e metti il motore e passa Non ti preoccupare Vai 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 Il motore Il motore Dai che sei all'8% 10% 12% Purco 2 12% Aiuto aiuto E a me ci c***o Finito Finalmente il famosissimo sentiero del merlo Occhio C'è di ragione c'è una persona di saliva Senormai c'è la campanella Oh che ronaccio Stiamo tornando in discesa Verso Non lo so di preciso Però faremo di nuovo la visceta del merlo Che abbiamo fatto prima Che è bella veloce Vediamo se questa volta la telecamera me la riprende tutta Qua in fondo è un po' più secco Però è comunque 10.000 volte meglio rispetto alla volta scorsa Ed è molto diverso Sono tratto abbastanza veloce Crosco complessico Bello Soprattutto perché a questa velocità I tafani non rompono il c***o Andiamo a quando superi 30 all'ora E' un po' più difficile Tratto di salita Incazzata Però Molto divertente questo Ma saliamo dopo un po' Infatti adesso mi sa che Iniziamo un poco a scendere Opla Ciao buongiorno Ok Antonio Ti vani fermo Cioè non fermo Vai tranquillo per il tuo percorso O passo su adesso Ok Stiamo a zeccare Fabio Che non so Quanto possa essere andato avanti Adesso Ah eccolo eccolo Ti va fermato ad aspettarci Era questa spondina naturale Ok Uoca che perramo C***o Vado qua ho preso Sicuro un masso Nello stinco l'altra volta Ok Manca mai Puoi andare tu prima Vado E' a cancia di pedale De m***a Tu si Io no L'ho fatta Continuiamo Si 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 no Si si no Se ho fatto quella Ma mi sento pure qui Ma questa costante Puzza di m***a Ok Ok Via C***o Che Que Quanto Per E' lo stesso errore di prima Ma sempre con la curva mi fotte Bello Che pietro, che pietro, che pietro Che pietro, che pietro La mano, la pietra Si è sentita poco sul telaio No, aspetta, io ho le protezioni Ok, ho finito di passeggiare per la botta Per esempio la pietra Domani la porto a far controlla l'albero Sia un po' che mi inizia saltata No, un po' giù Perché onestamente Se c'è una crepa Un po' mi girano le pali Però Fabio l'ha vista Secondo me io sono vernice Io ne capisco una pavola Quindi non lo so Speriamo bene Ho interrotto il video prima Perché immaginavo già che dovevo Dire qualche parola che YouTube Mi avrebbe sicuramente bannato Ora stiamo facendo un piccolo trasferimento Stiamo tornando Perché è tardino Si torna le macchine Perché tra poco sarebbe prevista piozza Un po' il suo Ciao voglio Ciao